Donna de Paradiso, Jacopone da Todi, legge Silvia Fantoni Donna de Paradiso, lo tuo figliolo è preso, Jesù Cristo beato. Accorre, donna, e vide che la gente l'allide. Credo che lo soccide, tanto l'ho flagellato. Come essere porria, che non fece follia, Cristo, la spene mia, o m'l'avesse pigliato. Madonna, e lo è traduto, Iuda si l'ha venduto, Trenta denar na'uto, fatto na' gran mercato. Soccurri, Maddalena, ionta me addosso piena, Cristo figlio semena, come è annunziato. Soccurre, donna, adiuta, che il tuo figlio se sputa, E la gente lo muta, o l'ho dato, a Pilato. Oh, Pilato, non fare il figlio meo tormentare, Che o te posso mostrare, come ho torto e accusato. Crucifige, crucifige! Omo che se fa rege, secondo la nostra legge, Contraddice al Senato. Prego che mentennate, nel meo dolor pensate, Forza mo vo mutate, de que avete pensato. Traianfor li latruni, che sian so i compagnoni, De spine sen coroni, che rege s'è clamato. Oh, figlio, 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 amoroso Giglio. Figlio, chi dà consiglio, al cor me è angustiato. Figlio, occhi gli ocundi. Figlio, con non rispondi. Figlio, perché t'ascundi al petto, o si è lattato? Madonna, ecco la croce, che la gente la duce, Ove la vera luce, dei essere levato. Oh, croce, e che farai? E il figlio meo torrai? E que ci aponerai, che non ha in sé peccato. Soccurri, plena dedoglia, Che il tuo figlio olse spoglia. La gente, par che voglia, che sia martirizzato. Se il tollite il vestire, Lassate il me vedere, Come in crudel firire, Tutto l'ho insanguenato. Donna, la man li è presa, E nella croce è stesa. Con un bollon l'ho fesa, Tanto non ci ho ficcato. L'altra mano si prende, E nella croce si stende, E lo dolor si accende, Che è blu moltiplicato. Donna, Li pese prenno, E clavallan si allenno, Onne, Iontura prenno, Tutto l'ho sdenodato. E teo, Comenzo il corrotto. Figlio, L'omeo deporto, Figlio, Chi metà morto, Figlio meo delicato. Meglio aviriano fatto, Che il cor m'avesser tratto, Che nella croce è tratto, Stace ed esciliato. O mamma, Onnei venuta, Mortal me da feruta, Che al tuo planer me stuta, Che il veio sia afferrato. Figlio, Che ho mai ambito, Figlio, Pate e marito, Figlio, Chi t'ha ferito, Figlio, Chi t'ha spogliato, Mamma, Perché te lagni? Voglio che tu remagni, Che serve me i compagni, Che il mondo hai acquistato. Figlio, Questo non dire, Voglio teco morire, Non me voglio partire, Fin che mon mesce il fiato, Cuna hai ansepoltura, Figlio de mamma scura, Trovarsi in anfrantura, Ma te figlio affocato. Mamma, Col core afflitto, Entro le mante metto, De Ioanni, Me ho eletto, Sia tuo figlio appellato. Ioanni, Esto me amate, Togli la incaritate, Agi inne pietate, Che al core sia affurato. Figlio, L'alma te scita, Figlio della smarrita, Figlio della sparita, Figlio attossecato, Figlio bianco e vermiglio, Figlio senza simiglio, Figlio, E a cui ma piglio, Figlio, Pur mai lassato, Figlio bianco e biondo, Figlio volto iocondo, Figlio, Perché ta' è il mondo figlio, Così sprezzato, Figlio dolce e placente, Figlio della dolente, Figlio, A te la gente è malamente trattato, Ioanni, Figlio novello, Morto sei il tuo fratello, Ora sento il coltello, Che fo' profetizzato, Che mogha figlio e mate, D'una morte afferrate, Trovarsi abbraccecate, Mate figlio impiccato, Grazie a tutti,